Per la giornata mondiale della poesia leggeremo Filastrocca di Filippo Timi, tratto da tutt'al più muoio, Fandango, Tascabili, edizione. E in dialetto perugino ci perdoneranno i perugini. Cristina, figlia mia, la mamma torna subito, tu guarda in clazzi Silvana al carosell, hai capito? Silvana, Silvana, eh, vada la figlia, chi vuoi affanantro, speriamo che è maschio, speriamo che aspetta che arrivi all'ospedale, vol nasca a tutti i costi, diavolo magliele. È neto, è neto, ha set mesi, ma è neto, c'è tutto, quasi, gli manca l'ugno del mignò, De quale manina, porcinino, la destra, e mo tu è, te l'incubatrice, e che sarebbe? La cassa de vetro, tua sta al caldo, madonnina, che impressione, sembra morto a Tlidrento, ma la foga, e due è il suo babbo, due è il nello, a guardare cla Cristina, anto il divano, il carosello, e che ha ditto? Che non sembra un figlio, sembra un topo. Grazie.